grazie per il bel momento mio caro va bene ascolta teniamolo un segreto intesi non bisogna far sapere in giro che sto offrendo i miei servizi sconosciuti in strada ma sono soldi facili capito fa un po' come vuoi puttana che insulto avvisami quando avrai qualcosa di più creativo da dirmi brutto sacco di merda uscito male salutami tua moglie addio brutta piccola troia che non sei altro ma che ti credo ehi addio sfigato oh mio dio la mia droga merda grazie a tutti